E tu c'hai ritorno, vero? Io non c'ho niente. Non c'ho niente, però non c'è niente. Prego. Chiamatemi subito, ragazzi. Dai un passo un pochettino di questo. Un passo un pochettino di questo. L'ignore. Ok. Un passo un pochettino. Un passo un pochettino. Un passo un pochettino. Un passo un pochettino. Un passo un pochettino.